fosse leggiadra e bella bocca, tra il cinabro d'un bel labbro vivo il bacio amante scocca, ben ferisce e ben impiaga, nobil cor, gentile piaga, ma due bocche innamorate ca sfidarsi nel baciarsi sull'aringo stanno armate. Oh, qual piaga lor d'amore fa quel bacio il gentil core. Bella bocca baciatrice, dotta e scaltra, che d'ogni altra sa baciar di più felice, ben dovuto gli è d'ogni alma riportar altera palma a baciar. Su dunque liete labbra ardite, che ferite così dolce al cor porgete, uccidete e avvivate bocche belle innamorate. Or se in dolci diporti brami l'ore ingannar tristi e noiose tra le siepi di rose, potrai lungi quest'orti o tra lauri, tra mirti, tra ginepri turbar la pace a timidette lepri. N'andrò come tu consigli per quegli ameni prati e trarrò con mio diletto in questo giorno in soave piacer dolce soggiorno, ma poi di predator fatto tua preda, via che tornar mi veda. Tutto sembra procedere con grande armonia e passione tra i due amanti, quando la gelosia, invidiosa di tanto amore, assume le sembianze di un'ancella e insinua in Armida il dubbio che Rinaldo la tradisca, per cui la maga si dispera. Armida sospetta che Rinaldo stia per abbandonarla, anche se il giovane nega, riaffermando tutto il suo amore. Allora la maga gli pone avanti uno specchio per fargli ancora ammirare la sua bellezza simile a quella della rosa e per fargli ricordare il sapore dei suoi baci. I flebili accenti, assordo l'aria e sussurrar fo i venti, tra le pene più acerbe, pena più acerba e ria e l'empia gelosia. Ciò che saper io bramo mi fan certa e sicura d'acerbissimo pianto e di sventura. Sarà pur vero, Armida, che il ciel crudo e nemico da me tolga e divida colui che tanto adoro, Rinaldo la mia speme e il mio tesoro. Rida, Laure, scherzi l'ore al venir del tuo splendore, al venir del tuo splendore i fior si inoltrino, le erbette serghino e liete mostrino sul molle suol la faccia al sol, lampi d'or, di perle tenere rosa vaghissima, figlia di Venere, dal suo splendor prende il rosso. Io pur lieta ti veggio, sole degli occhi miei, e lieto ti vagheggio, gioir tra suoni e canti, o gloria dei guerrier e degli amanti. E amor nei tuoi begli occhi forma gli star che tu poi dolci scocchi. Io lieto godo all'or soave sguardo, e sol nel vagheggiarli avvampo e ardo. Mira la rosa in sul mattin che spunta dal fresco stel dell'odorata fronte, come bella al suo smeraldo aggiunta, che timidetta al sol s'apre e s'asconde. Riso d'amor la rosa ogni ombra accoglia in sua stagion, prima che stagion gli fuga, che se gli invola il gel con fior la foglia, bramerà indarno poi vederla rinverdir dei pregi suoi. Mi sta la rosa e il latte, sì che più bella, candida e vermiglia, sull'alba rugiadosa, più vaga si mira o più vezzosa, mira sulla tua bocca graziosa. Come tra il candido e il vermiglio alla rosa innestò natura il giglio. Bocca odorata e bella, che tesori d'amor saggia comparti. Ah, se qui di baciarti
ti mi concedesse amore. Come tu brami, io bramo e mi fia legge ciò che da te si elegge. Ben sei tu del mio cor, cara e leggiadra, suavissima ladra, ladra, che il cor mi togli, e dei tuoi furti ognor vie più m'invogli.